Ciao Deus Video, il gioco dove le palle mangiano le altre palle per diventare palloni sempre più grandi Allora siamo qui, io il gioco l'ho visto sul canale di Los Amigos Molto carino, molto semplice, ma è divertente, nel senso che io mangio queste palline e divento sempre più grosso Aiuto, questi qua mi vogliono mangiare mai, scappiamo Scappiamo subito Oh Non mangiatemi, non mangiatemi Io sono svidio, io sono svidio Non mangiatemi, non mangiatemi Corri Quello lì mi vuol mangiare? No Non mangiatemi Devo vivere Voglio vivere Non mi piace che mi mangino le palle E' tutto qua Allora Qua le palle No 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 Quello lì è enorme Quello lì è enorme non mangiarmi non mangiarmi no non mangiarmi non mangiarmi non expansion no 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 aiuto amo a tutti i mangiare Italy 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 no nah nah Forest prego ignominiammi no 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 dai dai perché ce la vede con me dai italiani siete italiani come me dai dai scappa scappa di là scappa di lato scappa scappa sulla fascia scappa attenzione scappa sulla fascia ecco ecco sì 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 e no quello lì è grosso quello è grosso riesco a mangiare questo qui cicciotto eh oh cos'è sono diventato due ho fatto una cagata ragazzi ho fatto una cagata mi sono scisso vabbè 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 dai va bene lo stesso perché forse a volte è meglio così a volte conviene scindersi e adesso l'ho scoperto oh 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 e io ti mangio la palla piccola ok questi sono grossi ok mangiamo queste palline qua dai ragazzi cerchiamo di tornare un po' grossi cerchiamo di tornare un po' grossi eh allora dai svida che vai a mangiare mi mangia adesso mi mangia adesso ho fatto quella cagata lì mi son fermato troppo no no ce l'ho cavata nooooo povera palla va bene ragazzi questo Ciao e un saluto a tutti i miei amici, ciao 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 ciao